Yeah boy! Send it! Oh yeah! Scrub the shit! Ohhhhh! No! Jump! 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 Oh no no no! Salta salta salta! No! Vai vai! Not sure! Not sure! Send! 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 Oh oh! I'll shake this shit out Make your hands up and turn I'll be a buzzing sound And say Scratching the scales in the stone And it's all I feel Shed in the flesh of the face Right here tonight I'm gonna get my legs down I'll get you tonight I'll get you with the wind now I'll get you tonight Take this shit out And your hands up and turn I'll be a buzzing sound I'm saying Scratching the scales in the stone And it's all I feel Shed in the flesh of my face Please Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! No, così! Cos'è che guardano i veri atleti? Lo Gnarl! Lo Gnarl! Fammi vedere un po' di Gnarl, non il formaggio. Vuoi vedere il formaggio o lo Gnarl? Lo Gnarl! Sì, questo è un video... A che dauni in che c'è? Lo Gnarl! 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 Abbiamo bisogno di una nutriente pausa pranzo. Cos'è Gioni? Questo è Shred e Riso. Quindi pranzo a base di Shred e Riso. E non ho detto il contrario, cioè non è il riso, è Shred. Shred e Riso. Prima c'è lo Shred e poi c'è il riso. Puoi farvi vedere le noccioline però, tira fuori le noccioline. Questa è la fonte della giovinezza, dello Shred. Ed c'è scritto 2017 perché l'abbiamo fatta stagionare ben un anno. Un anno di Shred stagionato, pronta a darci l'energia per il pomeriggio. Lo Gnarl! Contagio? Lo G, lo G, lo G… Il riso non me ballger ma Micho вам cao un medo di inserir int Repromisipleло Perganno?! Grazie a tutti Grazie a tutti E poi c'è il funghino E fa vedere il funghino Figlio del fungone Cugino del funghetto Classico porcino Classico porcinello Proprio Super Stasera cosa che facciamo? Risotto? Salsiccia Salsiccia E funghetto Porcini Salsiccia Salsiccia Jump off in a lucky break Soifu A bros Justus Anебra Respect my plastic Wise men say Nothing drastic Puck, hide, stain I am an island, can't complain Your highest compliment was me Whoa, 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 bass songs Whoa, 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 bass songs Whoa, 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 bass songs Hey, hey, on a road of no lack of concern Stop cleaning so owls, so firm With cactus man and butter chart I hear your pants, the sun will warm Holy infertile braces and pretend Apocalypse your head No dough will rain into your bed Your song will sing you back from the dead Whoa, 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 bass songs Whoa, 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 bass songs Whoa, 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 bass songs Oh, yes Devo andare a raise rail Fa qualcosa di swag, pera, sei in video Strapare la tiglia col culo Stop playing Stop playing Grazie.